vuoi In guerra Il Desserti Siamo la volta che mi sanno Scia che ti metti La pendezza Oshiii... Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Aaaaah... Biaaaah... Tu ci costruisci io... Ma cosa stai tu questa sotto io? Ma... Tu sei certo... Hai... Ma la mia... Tu sei certo, mamma... What? ma non ho capito come ho fatto perchè non ho avuto un caccio semmi ha avuto un caccio perfetto ma non ho capito che ho fai che figa da serba nostra sua ma non ho capito che ma non ho capito senza Il nostro corso gratuito www.mesmerism.info Il nostro corso gratuito www.mesmerism.info www.mesmerism.info